Sodalicium haecubus Latine pangendis Romanum opaca fronde, omnibus maxim opere gaudet exhibere, haecast. Vel haecum Latinorum, quae sodales conscripserint, libere recitationes. Il Sodalicium haecubus Latine pangendis Romanum opaca fronde è felice di presentare haecast, ovvero libere letture degli haiku latini dei membri del Sodalicium. Haecast Tertium, De Bruma. Legit recitatque, Daria Esposito. Haiku letti e recitati da Daria Esposito. Ed eccoci dunque a questo terzo appuntamento di Haecast, il podcast mensile del Sodalicium Opaca Fronde, e io sono Jacopo Rubini. Probabilmente chi segue il nostro progetto mi conosce con lo pseudonimo poetico latino di Flaminius, ed è effettivamente la prima volta che mi rivolgo direttamente all'interno di Haecast ai nostri lettori e o ascoltatori, perché questo è un Haecast un po' particolare. Intanto vorrei approfittare per ringraziare tutti coloro che ci sostengono, il Pontificium Institutum Alcioris Latinitatis dell'Università Salesiana di Roma, che ci supporta e ci dà anche una visibilità attraverso il suo portale, e soprattutto Daria Esposito, che è la nostra narratrice professionista, la nostra speaker professionista, che ogni mese ci presta gentilmente la sua bellissima voce per dare vita agli haiku dei nostri membri. Ma come dicevo, questo è un Haecast un po' particolare, la prima volta che mi rivolgo direttamente attraverso il podcast ai nostri ascoltatori e lettori, per un motivo preciso, per un motivo particolare. Perché questo mese abbiamo il piacere di ospitare sulla nostra piattaforma, nonché all'interno appunto di Haecast, un intervento introduttivo riguardante il concetto del kigo giapponese, ossia della parola o dell'espressione stagionale, nonché appunto proprio il tema e l'immagine dell'inverno all'interno della letteratura haiku. E questa introduzione è stata curata e gentilmente concessaci dal professor Luca Cenisi, al quale fin da subito porgo i miei più sentiti ringraziamenti, non soltanto a nome mio personale, ma a nome di tutto il Sodalicium e di tutti i nostri membri. È dunque necessario, prima di procedere alla nostra consueta lettura degli haiku latini dei membri del Sodalicium, dire qualche parola sul professor Luca Cenisi, il quale, nato a Pordenone nel 1983, è fondatore nonché ex presidente dell'Associazione Italiana Haiku e della European Haiku Society. È attualmente ricercatore, saggista e aijin, ossia poeta, scrittore di poesia haiku, ed ha all'attivo numerose pubblicazioni. È inoltre considerato uno tra i massimi esperti di poesia haiku a livello internazionale. Ma l'attività del professor Cenisi non si limita alla semplice attività di ricerca, ma spazia anche nel campo della divulgazione e della formazione. Infatti nel 2012 ha costituito la scuola Yomichi, letteralmente strada notturna, per l'insegnamento e la promozione dello haiku in Italia.
Dal 2012 è inoltre direttore editoriale di Haijin Italia, la più importante rivista italiana di poesia haiku. Organizza inoltre corsi, seminari e progetti formativi dedicati allo haiku su tutto il territorio nazionale, in particolare attraverso il progetto Corso Haiku, ossia hashtag Corso Haiku, per le scuole e per gli insegnanti. Ovviamente le pubblicazioni e i riconoscimenti del professor Cenisi sono numerosi, però mi preme consigliare a tutti i nostri lettori e ascoltatori la lettura di quella che forse è, almeno secondo il sottoscritto, l'opera più importante dal punto di vista divulgativo per un approccio generale e complessivo al mondo della poesia haiku non solo giapponese, ossia La luna e il cancello. Si tratta infatti di una lettura che a mio avviso è fondamentale per chiunque voglia approcciarsi, perlomeno in lingua italiana, al mondo straordinario e immenso che è rappresentato appunto dalla poesia haiku. Fatta questa breve presentazione, io vorrei approfittare per ringraziare nuovamente il professor Luca Cenisi per averci prestato la sua penna e la sua voce allo stesso tempo per questa terza puntata di Haicast, e per lasciare quindi la parola, sebbene in modo figurato, allo stesso professor Cenisi, che ha preparato per noi un contributo audio nel quale, come anticipavo all'inizio, ci parlerà brevemente, ma come nel suo stile, in maniera estremamente precisa e puntuale, del concetto di Kigo, ovvero sia parola o espressione stagionale, nonché della valenza del tema e delle immagini invernali all'interno della poesia haiku. Io ringrazio nuovamente tutti i nostri ascoltatori, tutti i nostri sostenitori e vi auguro un buon ascolto. Tra l'altro, ricordando in chiusura che in questa terza puntata di Haicast tutti gli haiku saranno per la prima volta letti non solo in italiano e in latino, ma anche in lingua inglese. Un caro saluto a tutti gli ascoltatori di Haicast da Luca Cenisi. Uno degli elementi propri e caratteristici dello haiku tradizionale, come ben noto, è il cosiddetto Kigo, forma contratta di Kisetsu no Go, e che significa letteralmente parola della stagione. Questo riferimento è presente sin dalle origini di questo genere poetico, ossia dall'epoca della renga della poesia a catena carattere collaborativo, nella quale lo hokku, la strofa di apertura, conteneva appunto un riferimento diretto o mediato al periodo di composizione o al periodo di riferimento della poesia. Nella renga il kigo era generalmente collocato all'interno del primo o del terzo rigo, mentre oggi è comunque possibile ritrovare il riferimento stagionale in uno qualsiasi dei tre versi che compongono lo haiku. Come sostiene Kinotsura Yuki nella sua prefazione al Kokin Wakashu, la poesia giapponese, avendo come seme il cuore umano, si realizza in migliaia di foglie di parole. La gente in questo mondo, poiché vive fra molti avvenimenti e azioni, esprime ciò che sta nel cuore affidandolo alle cose che vede o che sente. In buona sostanza, la comunione tra uomo e natura si realizza anche attraverso l'osservazione e l'immedesimazione del poeta stesso nell'alternarsi delle stagioni, quindi nella variabilità stagionale, che tra l'altro in Giappone è particolarmente marcata e nella quale ciascuna stagione assume una connotazione e un'importanza uniche. Vedremo per esempio l'inverno, che caratterizzazione ha nel paese del sollevante. Ma, come sostiene Toshio Kumura, professore associato alla Tokyo Denki University e membro della Modern Haiku Association, il Kigo, soprattutto negli incontri Haikai, aveva anche una valenza pratica. Scrive infatti: lo haiku è così breve da aver bisogno di una qualche associazione poetica comune per veicolare il proprio significato.
Le tematiche stagionali devono essere sembrate particolarmente familiari agli ospiti delle prime riunioni Haikai, poiché utili sia come saluto stagionale che come aggregatori di idee similari tra i vari partecipanti. Quindi è una sorta di terreno comune, a partire dal quale i poeti, di diversa sensibilità, diversa caratterizzazione, diversa sensibilità nei confronti degli avvenimenti naturali, potevano trovare appunto un terreno comune di crescita e maturazione reciproca. Kigo, peraltro, è un termine piuttosto recente, invero, e risale al XX secolo, quando venne coniato da Otsuki Osuga, poeta e studioso di haiku. Prima di allora si era solito utilizzare l'espressione generica kinokotoba, cioè parola della stagione, o semplicemente il termine ki, che indica appunto stagione. Ma tra le varie stagioni una particolare importanza può avere, per esempio, e stiamo vivendo in questo momento, l'inverno, in giapponese fuyu. Premessa: i seijiki, gli almanacchi che contengono i riferimenti stagionali, si basano sul calendario lunare, secondo il quale l'inverno copriva il periodo che va dal 7 novembre al 4 febbraio. E per i giapponesi questa è una stagione di purificazione, sia del corpo che dello spirito. L'inverno può essere particolarmente rigido e severo, con nevicate che, nei momenti di maggiore veemenza, coprono la maggior parte del paese. Ma vi sono anche aspetti delicati, come per esempio quelli legati a un termine particolare che caratterizza l'inverno, ossia yuki, neve. La neve nella simbologia giapponese indica la purezza e la bellezza, la delicatezza, ma anche ciò che è effimero e inevitabilmente destinato a svanire. Nel Kokin Wakashu, che abbiamo appena menzionato, troviamo spesso la neve associata al suo colore caratteristico, al bianco. Infatti troviamo espressioni, termini come Shirayuki, Miyuki, che esprimono proprio il senso di candore e di innocenza. Citiamo per esempio questa waka anonima, tratta dal sesto libro del Kokinshu, poesia numero 318. D'ora innanzi cade incessante la candida neve, che piega l'eulalia nella mia dimora. La neve viene tra l'altro utilizzata anche in quelle poesie, in quegli haiku che veicolano una certa visione zen, in questo caso come rafforzativo del concetto di vuoto, come in questo haiku di Naito Yozo, nato nel 1662 e morto nel 1704. Non v'è nulla. Catturati dalla neve, i campi e i monti. Proprio per questa sua caratura di purificazione, in Giappone vi sono numerosi festival dedicati, sia alla neve, che alla celebrazione del solstizio invernale, sia all'avvento del nuovo anno. E viene festeggiata con positività questa stagione e con gioia. Particolare enfasi viene peraltro data alla rappresentazione, delle prime nevicate dell'anno, dette Atsuyuki, che vengono accolte con particolare trepidazione dalla popolazione. La prima neve, quanto basta per piegare le foglie di narciso. E con questo haiku di Matsuo Basho, nato nel 1644, morto nel 1694, si chiude questa brevissima panoramica sul Kigo e sulla stagione invernale. E vi rimando alle letture dei componimenti selezionati da Opaca Fronde, augurandovi ovviamente buon ascolto. Nives tenuis, sub murmurat vox, linfe, gelu exsulvuntur. Sotto la neve una voce sottile, acqua al disgelo. Under the snow, a thin voice, melt water.
Al gente nocte, face squide mexardescunt, rare fenestris. Notte fredda, solo poche luci alle finestre. Freezer night, from the windows rare, shine the lights. Feles discedit, nullo, prudens, fragore, gelo concreto. Duro il ghiaccio, se ne va il gatto saggio senza rumore. Rock hard eyes, a smart cat, sneaks away silently. Meridiana iam vesperi fax cessit, sub lucet bruma. Un pomeriggio già diventato sera, luce d'inverno. The afternoon turn into evening already, winter light. In tempestiva floribus, sepes acuta vestit pruina. Fuori stagione è fiorita la siepe, la galaverna. Out of season the flowering hedge, the calaverna. Luna brumali lente velat, caligo silens, iam arva. Luna d'inverno, sale piano la nebbia senza rumore. Winter moon, slowly the fog rises noiselessly. Flatus hibernus, revelato Januam, transit arcano. Soffio d'inverno, come un segreto rivelato, attraversa la porta. Winter's breath, like a secret revealed, crosses the door. Nivis interundas, it mecum reditque mens, fluctuatque. Onde di neve, così i miei pensieri vengono e vanno. Snow waves, just so my thoughts come and go. Sonant lente ore, platus tegit prebentem nives, fenestram. Lenti rintocchi, il fiato sopra i vetri copre la neve. Lingering chimes, my breath on the windows, covering the snow. Satis non alget atramentum, at ecce devenit arctos. L'inchiostro nero non è freddo abbastanza, ecco l'inverno. Black ink not cold enough, here comes winter.
Nivi umane, alarum papilio, colorem amittit. Neve al mattino, le ali di una farfalla senza colore. Morning snow, a butterfly wings with no color. Quot sunt crepitus, aliter toto iemare tinevo. Quanti frusci, tutto sarebbe inverno senza di loro. So much rustling, without them, it would already be winter.